non c'è una curva sola cazzo anche prima sono già caduto la aspetta che ripo ho tirato troppo il peso quasi vado giù nella valle quasi vado nella valle vaffanculo no troppo forte non c'è niente no mi scappo giù perché allargo troppo devo chiuderla prima non devo allargarla così intanto perché io cerco di fare il giro qua ma devo chiuderla ma chiusa prima perché se l'allarghi tanto poi ti scappa fuori ma quando fai così dopo la devi chiudere subito invece se vai in alto poi ti porterà e ciò che lui è al disincio capì a a a a a Grazie a tutti. Grazie a tutti. Troppo stretta, cazzo. Per chiudere la città... Grazie a tutti. Grazie a tutti. E dopo qua ti la tira. Devi tirarla su, sul caso. Devi continuare il sasso come se fosse la salita. Devi fare il sasso come se fosse la salita. Devi continuarlo, cazzo. Eh, ma non è facile, eh? Vito! Ok, continuiamo a fare il sasso come se fosse la salita. Ah, ma la perdo, sto troppo dentro così. E dopo qua, sto troppo dentro che con la spalla. Mi fanno tutta fuori. Vito, posso togliere gli stivali? Se tolgo gli stivali, la faccio, eh. Bene, tolgo uno. Devo tolgo uno stivali, allora vedi che ci faccio. Senza stivali riesco. Senza stivali riesco. Vedi, senza stivali riesco, l'ho tirata su, eh. Però vedi che l'ho tirata giusta. Questo qua mi prende conto e mi butta là. No, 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 no. No, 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 no. Oh, no, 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 no. Sta pu*****za. Si sono tutte le balle, andiamo alla vasca dei pezzi, via. Ci sono rossi coglioni. Sono stufati. Andiamo alla vasca. Vi faccio la vasca via. Basta. cazzo ho lasciato anche da bere porca vacca